Alla meglio Xavirubio, spinge, fallo commesso dal Giuliano Giuliani ai danni di Xavirubio. Garzia, Garzia indietro per Motaran, tiro dalla distanza, si oppone Belgioine, riconquista Xavirubio che viene spinto, fallo. Federico Mura, ancora un tiro, intercetta Bovo con il Gambale e riparte Diquigiovanni, vega al centro per Diquigiovanni che segna, segna. Prova dalla distanza, smorzato il tiro di Xavirubio, atterrato e rigore, rigore per l'AFP Gioinazzo, fallo commesso da Diquigiovanni. Leber si fa parare il tiro, sbaglia per ben due volte, si oppone Bovo per ben due volte al tiro di Leber, nulla di fatto. Si riparte Diquigiovanni, vega. Ha atterrato davanti a Belgioine. Con la Maria, si fa male anche il portiere Belgioine. Gli arbitri chiedono l'intervento del medico. Xavirubio Atterrato Federico Mura Fallo ai danni del Gioinazzo Ancora Motaran Motaran con Mura Alameglio Mura, due contro uno, atterrato, ancora una volta Federico Mura Si chiedono i cartellini ma il signor Iorio Impassibile Fisca il fallo senza estrarre nessun cartellino Giuliani Motaran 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 contro Mura Motaran Sulla balaustra viene atterrato, fallo di Federico Mura Giuliani e Motaran sulla pallina Ad ostacolare c'è Mura Con di forza il Gioinazzo Ancora Atterrato ancora una volta Leber Gli arbitri fischiano Vediamo a chi hanno segnato il fallo Belgiovine Federico Mura Indietro per Mattugini A Xavirubio Fallo su Xavirubio Fallo commesso E rigore assegnato al Gioinazzo Per un fallo di Crocco Se non farà altrettanto Xavirubio Tiro in rete Rete Cerca A chi Passare la palla Trova libero Leber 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 Savirubio Scambio veloce Intercetta col guantone Bovo E riparte Motaran Per il Valdagno Perde la pallina A terra però Leber Motaran a terra Leber Federico Mura Tiro dalla distanza Riconquista però il Valdagno con Vega Garzia Scambio veloci Motaran Vega E gol Gol di Vega Vega Mattugini Ancora Ancora Atterrato Questa volta però Vengono Espulsi Sia Leber Che Motaran Non sono Dello stesso avviso I due giocatori Tutte e due Espulsi Due capitani Motaran Leber L'unico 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 L'unico